Hey, nothing you can say, because he's gonna train what you've done to me, now it's time to shine, I'm gonna take one man Lasciata andare con l'elicottero Oh, bello, proprio una fabbrica Ah, bello Permesso Bom, voi andate con la sinistra, io intanto inizio con la destra Ah, merda, ma qua ci sono ancora tanti nemici Porta aperta, distruggere la sala di controllo avrà sbloccato le altre, setacciate l'edificio e distruggete tutte le scorte che trovate Roger Che è successo? Più di gente dentro Sono morti Dentro? Ma non l'avevano fatti fuori tutti di là Non mi conviene fare piazza pulita Ma è da far saltare o si apre e basta? Fa saltare Io qua so dei nemici attorno, non vorrei allertarli Aspetta, aspetta Aspetta, aspetta Non faccio il resto Allora Ok, stiamo bene Dovremmo riuscire a fare delle informazioni Vado, eh Direi che abbiamo finito Granata, prendete questa Ah, scusa Ah, ma è USA Ah, non c'è nessuno Vaffanculo No, avessi saputo che non c'era forse nessuno L'avrei Oh Teo? Merda Io qui non saprei come andare stelta Paracaduti E vai sulla Eh, ma sono ovunque Paracadutiamo dietro con l'isoletta là Andiamo subito con l'isoletta là Ok, ho il tendone Passate da destra Comunque Pronti? No, qualcuno ci vede Andate verso l'acqua C'è una vedetta in alto a sinistra Eh, sì Ma perché te vuole in fondo? Non ne ho idea Pippo, riusciamo a fare quel cecchino, secondo te? Oh, è un po' troppo difficile Oddio, che bello Ci proverei io, guarda Teniamo in due? Spariamo tutti e due? Sì Due Tre Oh Mamma mia Ti stringa Occhio che Dove c'è Teo ce ne sono una marea Ma non ne ho identificati No, teo C'hai dei cecchini di fianco a te Grazie Ui No Manca uno No, ne mancano ancora Eh, guardate la mappa, cazzo Ah, là, là Ok No, ero troppo indietro per vederla io Chi è che l'ha celeccato qua? Ho preso la roccia sotto Poi il secondo colpo l'ho preso No, devo ricaricare Perché devo ricaricare? Ne manca ancora uno Verso la torre No, lo vedo, lo vedo E le vai a prendere Le vai a prendere la roba Io vado a fare il cecchino qua a sinistra No, ma dobbiamo farla esplodere Ah, ok No, dice raggiungi, aspetta Perché prima ha detto distruggi? Accendere il gas? No, dai Ho aspettato un attimo a farlo Questo qua che c'ero io, no? Ragazzi, guarda che dobbiamo Far esplodere, eh Quindi, pronti Ma c'è un tipo di sopra? Vabbè No, faccio partire Vediamo Trenta secondi Usa la barca prima che esploda La madonna, c'è E ho fatto andare il gas Arrivo Però la voglio vedere l'esplosione Non sono salito Fermo, fermo, fermo Va bene così Vabbè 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 era una bombola di gas Comunque non è che era Chi sa che cosa Però Alziamo la fiamma finché non fregge Così sarà nostro Metto il cecchino Allora, aspetta fammi vedere da quanto mi dice Qui è 283 Il 289 Aspetta che mi metto in una posizione un po' decente Perché qua c'ho di tutto Prova prima tu Poi vado io 287 Ok Vai Merda Basso Oh, cavallo Uh, basso anche il mio Oh, neee Bastardo Uh, arriva l'autochiglio Uh Che cazzo Quando uno ti dice via e via Un cattivo in meno Non possiamo frontali Ti voglio cerchinarne un altro Eh sì, ma se scappi Io non sono già più sospettato Sto già prendendo il nuovo bersaglio Ancora più difficile No, dov'è? Quello della torre di prima Dai, sono sicuro che c'è È affacciato da un'altra parte Però mi so Libero Dai, non c'era uno sulla torre? Sì, c'era uno sulla torre Guardi, dovrebbe essercene un altro Eccolo lì No, 266 metri Quello 266 Aspetta che vado indietro Vado indietro Vado indietro Vado indietro Eh, ma c'è acqua? Boh, 288 289 Oh, ma ci sono ancora i coglioni che ci cercano Oh, ma ci sono ancora i coglioni che ci cercano Preso Mi hai preso? Sì Ops, ho sbagliato 289 Se riusciamo a vedere quello là sopra Ci sarà un punto Ah, qua, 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 qua Ma voi, ragazzi, cosa fate in Bolivia? Ma ci divertiamo, ci divertiamo a ciechi Oh, l'Angeria Vai, vai 388 Bastato, se ce la fai ti pago una birra al Bulldog, vai Porca puttana di pochissimo Ma è... Ma è... Non lo vedo più io Cioè, nel senso Sì, sì, è lì Eh, esatto Usa... Togli il silenziatore Togli il silenziatore Sono un coglione Scusa, eh Se lo tolgo, eh Tolto Dovresti riuscire anche se... Se colpisci il sotto Porca puttana Che pelo Che pelo Porca No, è troppo corto Come scende? L'ho preso L'ho preso Come l'hai preso? Preso, no, l'ho preso però Ho preso il muretto dove... Preso! Non ci credo, bastato Guarda che merda No Devo togliere il... Il silenziatore Eh, per forza Ma io non so neanche se è nascosto Oppure... Non lo vedo Preso! No! Godo come un'aliena da lontano Ma ha dato pure un tropeo Godo! Ma porca puttana L'ho visto che hai dato giù il proiettile Come non so cosa Come hai fatto a prenderlo? Godo, Godo, Godo come una merda Godo! Il salio è facendo scoprire Vediamo qual è il mio nuovo record Dovrebbe essere 400 455 Porca puttana Ma cosa fate voi ragazzi nel tempo libero? Ma ci divertiamo a cechinare la gente per gioco Quanta distanza volete? No, ma... Mi ha tolto il coso Mandate il drone Attivo il drone Scusa ma anche io voglio cechinare Che cazzo spari di già? No, ho provato Adesso te ne individuo Dai che è lì Lo so che è lì Eccolo Eh ma... Siamo troppo vicini Ah no Scusa 55 metri No, ma... Ma cosa? L'ho preso! L'ho preso! Godo, Godo, Godo! Ma non mi hai fatto neanche provare Bastardo! Godo, Godo! Grazie per aver seguito il video Se vi è piaciuto Vi ricordo di lasciare un mi piace E di condividere Inoltre Se non siete ancora iscritti Vi ricordo di iscrivervi Qui sotto E... Noi ci vediamo alla prossima Ciao!